Gli animali della fattoria Razzola nell'aia la gallina rosa, becca i semi e mai si riposa. Dal suo uovo è nato un pulcino, tutto giallo e morbidino. Ora prova a indovinare che verso sanno fare. Sono tre e sono belli, Bibo e Bu, cavallini gemelli. Qui intorno non c'è niente che abbia un pelo più splendente. Sai dire il loro verso o ne ricordi uno diverso? La mucca clementina bruca l'erba ogni mattina. Le sue amiche sono tante, fanno il latte tutte quante. Se tu ti vuoi stupire, ora mettiti a mugire. Nello è un agnello modello, soffice, carino e bello. Che ne dici di provare il suo verso a imitare? Lillo, il vispo cagnolino, fa i dispetti a ogni pulcino. Li fa sempre spaventare, ma soltanto per giocare. Lui sa abbagliare e tu lo sai fare? Fine